Reggiando di rosso Ma come si è apposta Allora siamo registrati Capelli ridicoli Siamo nel tunnel Ho gli amici C'è una canna Non devi fuori No, no, te lo tengo io C'è mezzo fango Capito già qua Mamma mia Cazzo ha appiccicato al suo Imposibile Cazzo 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 Che schifo Ma dove stiamo? Cazzo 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 Il terreno meno bagnato di antaglio Cazzo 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 Grazie a tutti. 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 Come? Grazie a tutti. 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 Così si corre a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sto... e... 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 ... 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